Ok, stiamo registrando Milanci? Milanci Ragazzi stiamo registrando Ciao ragazzi Gruppo vacanze Apulia Tribe Ciao belli Se perde la GoPro Mammaazzo Cazzo Dai slot Manchi solo a te Era la, era la l'infradit Dai Cleo Dai Cleo Cleo E buttati Dai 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 Cazzo Cazzo Zeta Vai Zeta Vai Zeta Cleo Dai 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 Zeta Cazzo Cazzo Aiuto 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 Una desataqua rega Una desataqua No, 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 no. Siamo in Terronia ragazzi Filippo Mese Ma davvero stiamo sognando raga stiamo sognando svegliamoci Ciao Filippo Desgate Oh vlatty machine Wow Mamma mia Mamma mia ahah No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, no, no. No, no, no. No, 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 no. No, no, no.